posso, non ce la faccio. Sì, tienimi forte, la faccio puoi più. Farcela. Un ultimo sforzo, afferra la mia mano. Non ci riesco. Eccomi, reggiti forte. Aiuto. È pericoloso, mi Giusy. Mi sentite? Lasciami. No, lasciami, Giusy. Io non ti lascio. Ascolta. No. Ci vedo. Giusy. Riesco finalmente a vedere. Dai, resisti. Non insistere, va via. Fallo per me. Forza. No, Giusy. Manca pochissimo. Stringi i denti. Lasciami. No, non puoi mollare. Ci siamo quasi. Non voglio che ti succeda qualcosa non per colpa. Non mi succederà niente, Guido. Non aver paura. No, per favore, non lasciare la mia mano. Coraggio, io ce la sto mettendo tutta. Dacci una spinta. Lasciami, basta. Cadiamo tutti e due. Forza. Guarda che io non ti mollo. No, smettila. Questo no, non voglio. E allora fa come ti dico io. Puoi vedere. Fantastico. Meraviglioso. Posso vedere. Non mi sembra vero. Pensavo che non avrei più rivisto la luce del sole. Invece adesso ti vedo. Vedo tutto, rivedo il mare. È meraviglioso. Non sono così felice. Neanch'io. Non so se ridere, se piangere, se gridare. Abbiamo corso un bel rischio, vero? Sì. Ma ce l'abbiamo fatta. Sì. Non può andare sempre tutto male. Guido. Sì. La vita è un bene prezioso. Anche la tua vita è un bene prezioso. È così e devi imparare ad apprezzarla. È quello che dobbiamo fare. Ci vedo! Ci vede! Avete sentito tutti? Ci vede! Vedo! È meraviglioso, ci vede! Ho un'idea. Ottimo, sentiamo. Mi accompagneresti da Martin? Una volta, tanto tempo fa, mi hai chiesto se credo nell'amicizia fra uomo e donna. E ti ho risposto di sì. Ma sapevamo tutti e due che stavo mentendo. Perché non posso essere tuo amico. E non lo sarò mai. Dai, andiamo! Ascolta, non sarebbe meglio chiamare prima Gonzalo per dirgli che va tutto bene? Bravo, hai ragione. Ma preferisco andare subito da Martina per dirgli che ho riacquistato la vista. Quando ti ho conosciuta, mi sono accorto di provare per te qualcosa di troppo grande per riuscire a nasconderlo. Beh, mandagli un messaggio almeno, Giusy. No, Guido, perché scusa, se glielo mando rovino tutta la sorpresa. Sono sicura che farai salti di gioia quando glielo dirò. Dai, corriamo. Ma poi ho sentito che ti stavo perdendo e non ho avuto altra scelta che inventare un personaggio per avvicinarmi a te. Qualcuno che fosse come te e potessi aiutarti a credere nel futuro, a credere in te, farti sentire che l'amore poteva nascere di nuovo nonostante tutto quello che stavi vivendo. Così è nato Martin. Mi spezza il cuore sapere che forse ti ho ferita, quando in realtà quello che ho sempre desiderato è renderti felice. Spero che tu possa capirmi. Ti amerò sempre, Gonzalo. Ciao, Giusy. Martin ti sta aspettando. No. È dietro di te. Ciao, tesoro. Ho qui una lettera che devi farti leggere. Non c'è bisogno che qualcuno me la legga. Non pensavo che potessi essere tanto insensibile da arrivare a fare una cosa così crudele. Mi sembrava l'unica cosa da fare. No! Tu
non ci hai pensato. Perché se ci avessi pensato anche solo un minuto, ti saresti reso conto che mi stavi ferendo profondamente. Sei stato spietato. Dai, calmati, Gigi, calmati, non fare... Vattene, Guido. Tu non hai il diritto di dirmi proprio niente. Sei stato più crudele di lui. Sei stato complice di quello che stava succedendo. Mi fate pena. No, Giusy, ascolta. Basta, io... Guido, non provare a giustificarti. Tu sapevi che lui stava fingendo e non hai avuto il coraggio di dirmi la verità. Mi sento la ragazza più sciocca del mondo. Io credevo in te. Mi fidavo di te. Ero innamorata. E tu mi hai deriso per tutto questo tempo. Credimi, non è come dici. Come posso ridere di te? Se ti amo, Giusy, io ti amo. Voi due non potete amare nessuno. Non siete capaci di amare nemmeno voi stessi. Leggi la lettera che ti ho dato. Nella lettera ti dicevo tutta la verità. Non voglio leggere nulla. Non aggiungere altro. È tutto inutile. Vi ho detto che mi sentivo una sciocca. Invece no. Mi sento inutile. Ma Giusy... Giusy, dove vai? Che te ne importa? Per me tu non esisti. Sì, Giusy, però io esisto. Non dire una parola, lo stesso vale anche per te. Capisco che sei arrabbiata, ma non puoi andartene da sola. Meglio sola che male accompagnata, ci vediamo. E comunque non ho bisogno di voi, quindi è meglio che voi prendiate la vostra strada. Io proseguo da sola per la mia.